La mia parmigiana Sveglia Fabrizio, non si va all'altare come se si andasse al pativolo E non guardarti intorno, no, non c'è la mamma Oggi infatti non sono più i genitori ad accompagnare gli sposi in chiesa Li accompagna invece il press agent Questo signore con l'impermeabile che ora si allontana soddisfatto La cerimonia è finita e finalmente Fabrizio si decide a sorridere La buona sposa lo ha convinto Siamo in società Fabrizio, sorridi Fabrizio ubbidisce docilmente Cammina eretto Sta su con la schiena, mi sembri un gobbo Ha lo sguardo dritto e sicuro È diventato molto bravo La sposa è contenta, finalmente Coraggio ragazzi, comincia il viaggio di nozze Non ci resta che augurare buon viaggio a Fabrizio Lo rivedremo fra qualche mese Quando sarà diventato padre No ci resta che augurare buon viaggio di nozze Non ci resta che augurare buon viaggio a Fabrizio